Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, ma in questo nuovo video siamo su Roblox Ho continuato una mappa e non ve l'ho fatta vedere all'inizio perché era molto scocciante Vedete, ho fatto tutto quel tipo di parkour E ora sono qua per farvi vedere il resto perché ho solo 15 minuti di tempo per fare un video intero Spero che vi piaccia, quindi buona visione Ok, ora che si fa? Sì, bisogna saltare qui, che rottura Sempre complicato Era bugato? No, vabbè Cammino come il dio Adesso chi è il bugato? Non, aia Qua è difficile Madonna È impossibile Ah, qua raga non dobbiamo toccare questi laser Qui dobbiamo andare tanto lenti Tantissimo Ma Ma Nooo Fuck mail Fuck mail Ancora l'ho toccato Ma volete vedere che è impossibile fare sto coso? No Dai cacero Dai cacero Appena ne tocco uno Risorgo qua Ma che due palle Drittissimi Mai esser storti qua Questo è il posto della morte Non si tocca Non si gioca con questi Laser Bellissimi E Vai così E ti è Oh mamma Tra un po' andavo Andavo alla morte Certa Ok Parkour No che culo Quello mi era Era bugatissimo Sono qua ancora Intero Intero No ma l'hai spinto Visto raga Io avevo detto che Vedi che mi respi Mi respi Potevi respingermi lì Non ci credo Che Che fortuna Ok Ma perché No Ho fatto l'esatto incontrario Oe Cos'è una scala? Ma dai Bellissimo Quindi se io cado di là Lato in giù Mi salvano Ok Ah mamma Mamma mia Andiamo di qua Andiamo di qua Ok Fatto Ora Soltanto lo strato Ah no Niente strato Rosso Non si può toccare lo strato Rosso Mi sembrano dei regali Intoccabili Perché sono mortali E chi lo fa Lo spetto Oh yeah Oh yeah Oh yeah Oh yeah No Porca miseria Mi è caduto ancora Falla apposta Eh Roblox Maledetta Robloxia Quelli sono ancora là Ed è l'inizio Mamma mia Quanto sono stupidi Ciao Semplicemente ciao No è sacro No è sacro No è sacro Perché tanto sto facendo parkour Le faccio un salto Apposito Perché infatti Ti ho salutato Contenta In questo modo Vorresti saltare con me A farmi morire Non voglio farti vincere Voglio farti perdere Infatti Ci stai riuscendo Porca vacca Ancora E fatti Basta Mi sembra Mangiare pasta Mi sembra Scartare regali Che non posso Neanche toccare Dimmi questo Che cosa Che ragionamento è Nei commenti Che regali sono Sono violenti Sti regali Forse ci saranno Delle bombe dentro Anzi Ci sarà Dell'acido per i Piedi dentro Perché mi stanno Ammazzando Con i piedi Con sto parkour Maledetto Il parkour Oddio Il parkour Intoccabile Si chiama Era più bello Se non si dovevano Toccare i colori No dai Mi ero mosso Soltanto Ah Ne è arrivato uno Adesso Finalmente Con tutti i tentativi Che ho fatto Bello Pizza Pizza Sì È bello La vittoria Noi tanto Andiamo dritti Per la nostra Strada Perché tanto È dritta Ok È Equilibrio Vero Perché Non posso Toccare il rosso Infatti Non dovevo Toccare il rosso Oh Prossima volta Che mi spingi Ti faccio il culo nero Se ti è chiaro Oh Sì Oh Mamma La cacca è impossibile Arrivo No Dai Oh Tra un po' Mi facevi andare A morte Certa Vedi Che tu mi mandi A morte Certa Ma perché Lo fai Eh va Va a cagare Va là Con la box Uh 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 No Uh Uh Ah Ah Eh Ti ho fatto toccare La merda No Però l'ho toccata Anch'io Ragazzi L'odio anch'io Il parkour Mamma mia Quanto L'odio Tanto Ma dai Cos'hai fatto Box con me Cos'è Ma hai boxato Saltati Bravissimo Non toccare La cacca straniera Mai toccare La cacca Degli stranieri Toccare La propria Anche Se quella È come se fosse Una cacca straniera Perché fa Per Fa cagare Comunque Poi Grazie per il salto Però Mi hai fatto crepare Dai però Basta Farmi morire Mi sono Rotti i maroni Ecco Stacci E muori Oh mamma mia Dio santo No C'ero quasi Vai Vai No Vai Vai Ancora Dio santo Oh Non lo fare Mai più Lo fa apposta Mi fa pestare La merda Apposta La cacca Me la fa pestare Apposta Vuole farmi Morire Ok ragazzi Mi sento Che è la volta Buona È la volta Buona Brickies Paradis No Eh Mamma mia Cacca mortale Questa La tocchi e sei morto Non l'avete capito Ragazzi Quasi muore facile Ti piace morire facile Vero Vai su Morte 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 Ecco Allora devi andare su Roblox La mappa più difficile Al mondo Del parkourista Più forte Al mondo Cioè Andrew 16 TV Che forse L'avrà fatta anche Fabi J Sta cosa Ma Avrà L'avrà già spenta Perché È proprio una rottura di palle Ma io non mi arrendo Non sono come Fabi J TV Non faccio Non faccio Che mi arrendo Come il suo video Come il video Di Five Nights Anime Suo Eh bravo Stai dietro di me Che tocchi la merda Sicuro Porca miseria E basta Dai Mi sono rotto i maroni Ancora Dai Te c'ero quasi Per favore Cioè Sta mappa È impossibile Raga Davvero What the fuck No L'ho pesata solo Col tallone Della scarpa Questa Questa però L'ho presa Col piede Intero Mammina Mammina Noddio Quello mi sa che Mi ha superato Stavolta Ogni utente Ce la può fare Forse Anch'io Forse Questo è il mio No Cioè L'ho toccata Con la mano E basta Ah ma Quindi non la devo Toccare proprio Quindi i salti Devono essere Miracolosi Miracolo Miracolo Miracoletto Eccovi Miracoletto Di Uncle Grandpa Ancora Dai ma per favore Vedi guarda La tocco con le mani Sono morto La tocco con Vedi con le braccia Sono morto La tocco col sedere Sono morto E beh La tocchi con tutto Per te è una poltrona Un giorno Se ci sono le mappe Di cattiveria Mi metterei Un cosa così A uno Di Roblox Mamma mia Salta Salta Miracolo Miracolissimo Aia Aia No No Vai Sospeso Sospeso Oddio Dai che ce la fai Dai che ce la fai Dai Dai Miracolo Miracolo Non pestare la cacca del suo frate Che culo culo Che culo No No E basta Mi sono Rotto le scatole Morte Patta patta Mamma Mamma no No Oddio Basta Impossibile Impossibile fare sta mappa Con sto coso Dai all'ultimo minuto Per favore L'ultimo Ulti Mi Si Mo Mamma mia Ragazzi mi sa che è la volta buona No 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 Era là sopra No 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 Porca miseria Le cacchette non finiscono mai Vai Vai Ti prego Dimmi che questa è la volta buona Dimmi che questa è la volta buona Dimmi che questa è la volta buona Io che devo stare qua No Questa Markord Gesti della Markord No mamma mia Dai ma guarda Guarda questo Guarda questo È proprio Cattivo Di carattere Ecco Mo sei morto Ti impari Io ho superato questo livello Sono arrivato a questo E a questo E a questo A questo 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 No Quello no Però Fortunato Che non sono arrivato lì Perché se no avresti perso la scommessa di Mille Blocchi Di Robloxia Come hai detto tu Come hai detto tu Oh grazie per il salto Domani ti scrivo una cartolina Di Va cagare Milla Peppuccio Capuccio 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 Capuccio